La Procura della Repubblica di Agrigento affibba al pubblico ministero Alessia Battaglia ha fatto notificare l'avviso di conclusione delle indagini preliminari nei confronti di 16 persone coinvolte a vario titolo nell'inchiesta sul maxi incendio che devastò il deposito di rifiuti della ditta Omnia Licata. Il rogo, domato dopo alcune settimane di lavoro incessante da parte dei vigili del fuoco, provocò un grave danno ambientale che impose al sindaco anche l'adozione di misure drastiche come la chiusura delle scuole. Le indagini culminarono con 2 distinte operazioni dei carabinieri che in prima battuta arrestarono 3 persone e poco dopo, al termine dei vari interrogatori preventivi, eseguirono altre 10 misure cautelari. L'inchiesta avrebbe fatto luce non soltanto sull'incendio della ditta Omnia di Licata, ma su uno spaccato di violenza e criminalità diffusa tra Campobello di Licata, Ravanusa e Licata. Le indagini sul rogo sono partite casualmente in seguito all'intervento della polizia in casa di Gioconda Stella, che dopo aver litigato col compagno Salvatore Giuseppe Barbera lo accusa di aver incendiato il centro di stoccaggio insieme a D'Antona e altre persone. D'Antona, Famà, Barbera e Stella viene contestato il reato di incendio della discarica Omnia, ai primi 2 in qualità di ideatori dell'azione, mentre gli altri 2 come esecutori materiali. Agli stessi viene contestata la circostanza aggravante di aver provocato un delitto contro la salute pubblica, poiché il rogo sprigionò diossine cagionando un deterioramento dell'aria. A D'Antona e Brancato viene invece contestato il reato di detenzione e porto in luogo pubblico di arma, proferendo minacce nei confronti di un altro soggetto. D'Antona e Antona sono accusati di estorsione. Secondo l'accusa avrebbe portato in aperta campagna un soggetto sospettato di essere l'autore di un furto, averlo picchiato e minacciato di morte affinché consegnasse loro 170 euro, pari al valore della merce rubata. Per Bossan e Bullock le accuse sono di furto aggravato. Il primo, insieme a Montaperto, avrebbe svaligiato un'abitazione a Campobello di Licata, mentre il secondo avrebbe depredato l'impianto sportivo comunale di Ravanusa.